Ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. In apertura l'arresto del cappellano del carcere di Enna, colto in flagrante mentre consegnava un panetto di hashish a un detenuto. Rosario Buccheri, questo il nome del prete, si è giustificato davanti al GIP nel corso dell'interrogatorio di garanzia, dicendo di essere stato costretto a consegnare la droga perché sotto minaccia. L'uomo di 59 anni è un ex carabiniere divenuto frate nel 2002. Sulle sue spalle grava anche un precedente per furto di materiale militare. Il giudice dovrà decidere se Buccheri dovrà restare in carcere o se potrà andare agli arresti domiciliari. Un incendio si è verificato in uno stabilimento in via Archimede a Carini, in provincia di Palermo. Le fiamme sono divampate da alcune pedane del capannone della ditta Italy Water, propagandosi al primo piano dell'Istituto di Vigilanza e Sicurezza Sicil Security. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco per spegnere il rogo. Necessario anche l'intervento dei carabinieri per far luce sulle cause dell'incendio, che al momento rappresentano ancora un'incognita. Passiamo ai dati relativi al Covid in Sicilia. Stando agli ultimi aggiornamenti, nell'isola rispetto a ieri si assiste a un incremento di 400 attuali positivi. I nuovi casi in totale sono 1257, 856 guariti, si registra anche un decesso. Per quanto riguarda i contagi per singole province, Catania è in testa con 310 nuovi casi, seguita da Palermo con 274 e da Messina con 218. Chiudiamo con il meteo. Prosegue il bel tempo in Sicilia. Per domani si prevede una giornata soleggiata. Il cielo sarà sereno su gran parte dell'isola, ma non mancheranno nubi sparse sulla parte centro-meridionale della regione. Per quanto riguarda mari e venti, non si prevede nessun fenomeno particolarmente significativo. Le temperature saliranno ancora rispetto a oggi, con Catania, Palermo e Siracusa che saranno le città più calde, con massime che raggiungeranno anche i 26 gradi. Ed è tutto per questa edizione. Dalla redazione di New Sicilia l'augurio di una buona serata e di un buon weekend. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.